10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 20, destra 4 più, larga, 20, sinistra 5 più, 20, stacca, ritarda, destra, su destra 2 meno, su sinistra vai, per, tornante destro stretto, stai, su tornante sinistro stringe, su destra 4 vai, 20, stacca, sinistra 2, per, sfiora sinistra vai, in destra 4 chiude, per, destra 4, su sinistra 4 sfiora al palo, su destra vai, in dosso vai lungo, su destra sinistra 4, in, sfiora destra 4 più, per, sinistra 6, su sinistra 4, per, stacca, destra 4, secca, stretta, in, stacca sinistra, su destra 2, per, destra vai lunga, su sinistra 4 più, sporca, 20 sinistri, sinistra 4, secca, per, dosso, su sinistra 4, poco lungo, in, destra, destra, su sinistra vai, per, stacca, destra, diventa, ritarda, destra 2 chiude, salta, destra 2 chiude, salta, per, sinistra, sfiora, vai, 20, arriva la chicane, destra vai, per, destra, su spiora, sinistra 6, stacca, chicane sinistra, 20, stacca, tornante sinistro, stretto, sporco, in, sinistra vai, 20 a vista, sfiora, destra 6, in, sinistra 4, su, destra 5 meno, 20 sconnessi, buono, destra, in, sinistra 6, su, destra 4 meno, chiude, 30 a vista, dosso, in, stacca, sinistra 3, chiude, in, destra 4 vai, per, sfiora, destra, su, sinistra vai, 20, e stacca, destra 4, no, su, sinistra 4, occhio qua, occhio al destra, in, destra vai, bello, 20, ritarda, poco, sinistra 6, sul dosso, su, destra, su, sinistra vai, c'è, oh, no, 100 a vista, mamma mia, in fondo, sinistra 5, è stretta, per, dosso vai, 20, e scicca, destra, 50 a destra, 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 sinistra 6, stacca, su, destra 0, 20, dosso vai, 20, al cancello sinistra 2, su, destra 2 più, 30 a destra, sinistra 5, 20, poi, destra 6, per, sinistra 6, poco lunga, in, stacca, destra 2, chiude, sporca, stacca, destra 2, chiude, sporca, su, sinistra, destra, vai, 30 a vista, dosso, su, destra, sinistra 5 più, vai, per, sfiora, dosso, su, destra 6, 30, destra 6, su, sinistra 5 più, in, sfiora, sinistra, su, destra 4 più, 20, sinistra 5, per, destra 5 meno, per, destra, su, sinistra, 4 più, su, destra 6, 20, destra 6, poco lungo, 20, sinistra 5 più, molto lunga, butta fuori al dosso, occhio che butta fuori al dosso, 20, destra, su, sinistra 5, in, stacca, tornante sinistro, stacca, tornante sinistro, bello, destra 6, doppia, per, sinistra 4, poco lunga, sul ponte, in, destra 5, lunga, per, destra, diventa, 4 più, su, sinistra 4, veloce, poi apre, ci siamo, tranquillo, si, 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 poi apre, per, dosso vai, per, dosso vai, 20, sinistra 6, 20 a vista, ritarda, destra 4, 20, sinistra 4, poi apre sul dosso, 20, stacca, sinistra 4, chiude, su, destra 4, poi apre, dai, dai, va bene, ci sta, poi apre, sul sinistra 4 più, per, stacca, destra 5, sul sinistra, su, tornante destro, scivola, su, tornante destro, scivola, su, sinistra 2, più, in, sinistra 4, sporca sul ponte, 30 a vista, inizia il veloce qua, sinistra vai, su, destra, sinistra 6, 20, credici, destra 6, lungo, finisce sul dosso, in, finisce sul dosso, in, destra vai, 20, stacca, sinistra 4, sporca, per, dosso dritto, forza Peppe, dosso dritto, non mollare, su, destra 4, meno no, su, sinistra 4, sporca, per, dosso, vai, per, spiora, sinistra 4, più, credici, 20, destra 5, sporca, chiude, su, sinistra 3, meno, su, destra 5, per, destra 5, corta, poi apre, sul dosso, apre sul dosso, su, sinistra 4, su, sinistra 4, su, sinistra 4, più, 20, destra, su, sfiora, sinistra 5, nascosta, su, destra, vai, per, sinistra, vai, sul dosso, per, destra 5, meno, per, sinistri, destra 5, vai, in, sfiora, sinistra 5, su, sfiora, destra 4, più, 20, destra 4, più, al cambio asfalto, per, destra 4, sporca, su, sinistra 3, più, in, sinistra 4, vai, corta, pepe, vai, indosso, su, destra 5, ultimo, quanto, migliorato, oh, di molto?